Questa canzone è stata scritta nel 1937, quando c'era la guida in Marchese Luigi Ridolfo che costruì lo stadio. A quell'epoca c'era una formazione, Amoretti, Gazza, Rimagli, Pizziolo, Bigogno Neri, Viani, Perazzolo, Scagliotti, Gringa. Dopo pochi anni fu cominciato a costruire lo stadio e io ero un piccolo poeta, avevo 18 anni, cominciai a essere tifoso molto della Fiorentina insieme a mio fratello. E si scrisse queste parole che sono andate in voca fino a un certo punto, fino a che non è venuto in me, quell'altra canzone che fu sostituita, come si chiamava? Cioè praticamente Enzo che cosa ha scritto? La canzone viola. Alle Fiorentine? Alle Fiorentine, no alle Fiorentine. Scusami, qual era? O Fiorentina non ti voglia regina. O Fiorentina non ti voglia regina. Te lo ricordi come faceva le parole? Cioè me le ho fatte io. Eh appunto dico, fammela sentire. Parola per parola. Se ti viene. Però voglio anche accennare che Narciso Farigi l'ha lanciata lui. Perché la canzone era, quando c'erano i Pontello, cambiavano la canzone. Ecco. E poi è ritornata di moda per stare qui. Ecco. Ho capito. Fiorentina, del calcio noi ti voglia regina. O Fiorentina, del calcio noi ti voglia regina. Come cantata è più bellino. Io farei un grosso applauso. Grazie, Anciu. Non è finita. Non è finita, aspetta. Ci infiamma così in cuore una passione di forza, di coraggio e tardimento. Non conosciamo tristezze e delusioni e sempre pronti siamo a un decimento. Oh Fiorentina, di ogni squadra divina ti voglia regina. Oh Fiorentina, combatti ovunque a vita. Con valo nell'ora di sconforzo e di vittoria. Ricorda le peccate della storia. C'era un'altra strofa ancora? Sì, c'era un'altra strofa. Vai. Io però ancora gli farei un applauso a Enzo. Un altro applauso a Enzo. Grazie Enzo, grazie. Le guardate sulle computer. Sì. A marcarci Enzo c'è scritto tutto. Grazie Enzo, grazie. Grazie ancora.